E' bella a tutti ragazzi, sono Stu, oggi siamo in questo nuovo video horror Siamo su questo nuovo gioco Five Nights at Freddy's 3 E siamo tornati in compagnia di mia sorella Aurora La droga fa male ragazzi, ricordatevelo, fa molto male Se non volete diventare come lei Ehm, niente, non ho nient'altro da raggiungere Guardatevi il video! Perfetto, siamo nel gioco E giocherà lei ovviamente Prima notte, mezzanotte, cercheremo di sopravvivere Fai un mute call, così non senti più niente E adesso devi aspettare a sopravvivere Guarda un po' le telecamere Guarda un po' dove sono, se vedi qualcuno Niente, l'uscita E dove sei te? Ah, ok! E lì non puoi guardare Lì c'è la faccia della papera Lì non c'è niente Una cucina L'uscita Ma perché si vede così male? Ehm, per aumentare la tensione Perché non c'è gusto Non c'è niente Vabbè, adesso poi faccio E la prima notte ti fanno un po' capire come giocare Perché Ehm, io non ho ancora capito, però E devi cercare di sopravvivere fino alle 6 del mattino E come faccio a spostarmi? E non puoi rivederli Sei tipo una guardia Ok Che deve controllare Che vada tutto bene Ma non posso vedere lì tu di me Eh, no E se mi arriva qualcuno nelle spalle? Ti fa... No, non ti può arrivare nessuno nelle spalle C'è il muro dietro Hai solo la porta a sinistra Quella lì Il vetro davanti E basta Comunque sono già le due È già passato due ore Ho un ventilatore Perché fa caldo il ventilatore Sì, fa caldo Sì, sì, sì Ah, ok È carino Sì, sì, sì Aspetta quando ti esce All'imprudenza No, è carinissimo Guarda Sì, sì Poi rimane fissa Poi le telecamere Dei farle girare Ah Eh, perché se no Cioè, non c'è gusto Vai, cambia, ruota C'è la papera Lì c'è Le stelline Beh, sì Perché è la galassia Il bagno Ecco, guarda, guarda Dove? Non so se è lui Cioè, vedi che c'è lì qualcosa È una maschera È un condizio Sì, sì, sì Aspetta, aspetta la maschera Comunque sono le quattro Stai sopravvivendo alla prima notte E che non me l'aspettavo Oh, è la chiede Sono bravissima a questi giovi Beh, è difficile come gioco Per chiedabilità La prima notte passerà tranquilla Carino Sì, sì, sì Quelli lì sono quelle che ti faranno morire Non è vero Sono carinissimi Staremo a vedere Sì Tanto se muoio non muoio veramente Muoio perfino Eh, ma ti arriva l'infarto Quindi muoio anche nella realtà Un po' Perché Qua è il loro scopo del gioco Farti morire di infarto Mi farai un bel funerario, vero? Continua a giocare Perché per l'antipatico Continua a giocare Che intanto ormai la prima notte è passata Ma perché non sta succedendo niente? Che è successo? Passata la prima notte Che è successo? Si resiste fino alle 6 di mattina Sono alle 6 di mattina È vinto la prima notte Boh Ti ho superato Eh, no Eh, no C'è la seconda notte Deve fare non so quante notte Adesso qua C'è Spera di muoverti con Qua la faccio io Perché è la parte Quella complica Allora Mi sa che dobbiamo andare sotto Perfetto Guardalo, guardalo Ti prendo Perché? Perché mettere una cosa 8 bit In un gioco così? Perché? Follow me E ti seguo I follow I follow Ci danno il copyright E non posso andare avanti Seconda notte Adesso sarà tutta più difficile Perché continuo a suonare Su telefono Sono una ragazza ricercata Esatto È una VIP Sono una VIP io Vai controlla bene Perché adesso È molto più difficile Perché qua adesso Lampeggia Lampeggiava anche prima Non è vero Eccolo Guardalo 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 Hai visto? Quello che dici carino È lì pronta a ucciderti No Fai play audio Non c'era questo prima Beh no Fa ancora play audio Per chiudile Ciao Ciao Chiudile camera Guarda a sinistra A sinistra Si sa Eh va bene Si sa mai È mio amico Non mi vuole uccidere Si si staremo a vedere Mi sta facendo da babysitter Guarda a destra Devi sempre guardare Un po' tutta la situazione Perché non è facile Come gioco Cioè Mi chiede un po' di Anche abilità nel mouse Non è vero Sono tutto un gioco Con dei pupazzetti Vedremo quei pupazzetti Apri Vedi vedi che è sparito Ventilation error Quindi chiudi qua Chiudi Vai a sinistra Vai lì sotto Dove c'è Click Veloce Scaccia su ventilation Se no Eh se no muori Perché Asfissiata Perché hai fatto l'audio Che non c'è nessuno Devi fare quando c'è un mostro L'audio Camerano Che tu non hai detto È perché Se non avessi capito Perché i mostri hanno paura Dell'audio Perché ci sanno che ci sono i bambini Quindi devono fare i bravi Eccolo fai l'audio Perché non scappa È perché Prova a cambiare camera E poi torna lì Ok Ti ha tolto la camera Ti ha rotto la camera Ok Adesso funziona ancora Chiudi qua e controlla Un po' cosa succede La situation Ah è ancora qui Sì Sono soltanto le due di notte Vuol dire Ma mi voglio Vuol dire Non c'è Ah sì c'è È sempre quello che Infatti non è lui che ti fa Che ti uccide Sono gli altri Gli altri esseri Che girano Gli amici Esattamente Ma sono anche amici miei Gli amici del murino Aspetta Aspetta Perché c'è Noioso fino adesso Finché non arrivano I primi Di farti Oh ma c'è la bibita A cui posso berla No È avvelenata Da chi da te L'ho messo dentro Allora Lo spaventa Ha fatto cadere Anche il cellulare Non sei morto Ok ci sei morta Se non sei morta Non sei morta Veloce Mettiti la cuffia Oddio È caduto il cellulare Dallo spavento Non da d'urto Dico Vabbè vai Siamo ancora in gioco Mi chiedono i tuoi amici Allora Adesso la finisco io La notte Perché È stata traumatizzata Senti le musiche diverse Vuol dire che Sta arrivando qualcuno Video error Adesso qua Appena lo chiudo Vedrai che uscirà un mostro Vabbè dai 4 di mattina È quasi Della seconda notte Sì è quasi finita Non so perché Non si è morta Sinceramente Prima Perché mi vogliono bene È andata la seconda possibilità Esatto Oh merda Moriamo Tu sai che sì Se vuoi guarda Se no no Oh oh Forse si è pagato il gioco Ok non si è morti Però c'è quello là Come faccio per andare via Io apro la telecamera La voce Audio error Audio error Audio error Non posso usare la voce Perché non è Guarda guarda Hai visto Hai visto che si è mosso Hai visto Hai visto Guarda di qua Si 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 Andiamo Questa notte è superata Seconda notte Passate adesso Qua c'è ancora il mini gioco Stavolta Siamo con Tizio qua Prendiamo ad andare sotto Eccolo Comunque Per questo episodio Il video di una sorella Su Five Nights at Freddy's 3 E' tutto Io vi ringrazio per il bisogno Per uscire un like Se vi avete giunto Commentate Iscrivetevi Se non avete ancora fatto E noi ci rivediamo In un prossimo video Bella Ciao Oh E' là E' là E' là fuori Ah E' mio E' mio Sarei tremendo